appena fuori dal frigo. E poi il solito cappuccino che non ci vuole sempre a bercere. Banale ma toccante. Era tipico di Van Gogh riuscire a trovare soggetti adatti anche nelle circostanze più sfavorevoli e trasformarli in opere straordinarie. La finestra della sua stanzetta guardava su un campo di grano delimitato da un muro. Egli intuì le potenzialità di quello scorcio e ritrasse il campo nel corso dei mesi, mentre il grano cresceva. In giugno dipinse le piante ancora verdi e alla fine dell'estate la falciatura delle gialle spighe da parte di un piccolo mietitore. Poi ci ho visto l'immagine della morte, nel senso che l'umanità sarebbe il grano che viene falciato. Sicché se vuoi è l'opposto di quel seminatore che avevo tentato tempo fa. Ma in questa morte non c'è nulla di triste. Ha luogo in pieno giorno, con un sole che inonda tutto di una luce di oro fino. Alcune di queste raffigurazioni del campo di grano contengono delle figure, altre no, ma tutte sono dedicate alla rappresentazione del ciclo della vita attraverso la maturazione e la mietitura del grano. Quando Van Gogh si sentiva abbastanza bene per farlo, lasciava la clinica per dipingere all'aperto. Nell'estate del 1889 trovò un soggetto totalmente nuovo per lui, un uliveto. Lo ritrasse varie volte senza figure, ma in autunno documentò la raccolta delle olive in una serie di dipinti che mostrano persone intente a questo lavoro, a volte usando le scale, altre volte cogliendo i frutti dai rami più bassi. La malattia rese Van Gogh incline alla malinconia e gli riportò alla mente gli anni trascorsi nel Brabante. Queste memorie del nord diedero origine a dipinti e disegni di vita rurale e contadina di paesaggi, figure e interni. Egli accarezzò addirittura l'idea di realizzare nuove versioni di alcuni dei suoi lavori più importanti di Nuenen, come i mangiatori di patate, la casupola e il camposanto dei contadini. Poi non ne fece più nulla. Ma tali progetti dimostrano come sia rimasto fedele a temi contadini durante l'intera sua carriera. Ritorna al nord, a Auvers-sur-Oise. Van Gogh lasciò la casa di cura per stabilirsi ad Auvers-sur-Oise nel maggio 1890. Nel corso di poco più di 2 mesi, sino al suicidio e alla morte del 29 luglio, realizzò un numero sorprendente di dipinti e disegni, sperimentando con i colori, le pennellate e la pittura in un nuovo formato allungato. Pur desiderando dedicarsi con rinnovata attenzione ai ritratti, nel complesso rimase fedele ai suoi temi abituali. Rivisitò vecchi motivi prediletti come le casette con il tetto di paglia, presenti ancora in buon numero nel pittoresco villaggio di Auvers. Riprese lo studio della figura umana e fu grandemente ispirato dai campi di grano che circondavano il paese e che costituiscono il soggetto dei suoi ultimi capolavori,
quali campo di grano con corvi e campo con covoni di grano. Questa volta in una dozzina di vedute di campi e covoni di grano non compare nemmeno una figura. Van Gogh aveva trovato una maniera tutta sua di esprimere il suo costante omaggio alla campagna. Alla voce del grano che tanto ammirava nell'opera di Millet e Breton, egli aveva aggiunto il proprio tono caratteristico e particolare. Gianni Reinhardt. Incontri ravvicinati con la terra. Nell'estate del 1887 Vincent van Gogh dipinse 5 quadri aventi per soggetto il sottobosco di una foresta. Dal momento che per questi anni manca l'appoggio documentario, costituito dalla sua corrispondenza col fratello Teo, non sappiamo con esattezza perché l'artista eseguì questi dipinti. Scusate, sono in piena digestione. Era arrivato a Parigi nel febbraio 1886 e in quell'anno e nel successivo si immerse nella vita cittadina. Per le scene tratte dalla natura inizialmente andava soprattutto a Alboïde, Boulogne e sulle rive della Senna, e per imparare i nuovi stili francesi dipingeva al chiuso, nature morte di fiori. Nell'estate dell'87 trascorse però alcune settimane ad Asnières, sulla Senna, e i dipinti di sottobosco di quel periodo furono probabilmente eseguiti là. Come le scene di fiume e i quadri di campi. I cosiddetti dipinti del sottobosco ricorrono così spesso nell'opera di Van Gogh da meritare un'attenzione particolare. Li si può raggruppare in 3 periodi. Il tema appare tra i suoi primi quadri realizzati all'Aia a partire dall'agosto dell'82. Il secondo gruppo fu dipinto durante l'estate parigina dell'87 e infine 4 quadri di sottobosco risalgono all'estate dell'89 a Saint-Rémy. 3 ulteriori dipinti eseguiti ad Auvers nei suoi ultimi mesi di vita rientrano pure, benché con minore evidenza, nella stessa categoria. Benché tale tema nell'opera di Van Gogh non sia tanto frequente quanto per esempio il girasole o il seminatore, tuttavia la sua ricorrente comparsa è degna di nota.